Vecchio, quando vuoi Ti sei? Ah, lo so, bene È scomoda? Sì In realtà sono abbastanza comodo perché come io quando guido No, no, stringi lì anche le gambe su di me Oh Vecchio, è paurosa Vai Fuori di cervello Eh, digli che non sa guidare Vuoi provarla? No, no Aspetta Aspetta, tira su Ok, tira giù Che bella che è Mamma mia È fuori di cervello Veramente, veramente figa Mamma mia Mamma mia Non puoi credere, non è pesante No, si guida un botto bene Oh, però un po' si sente Ma sono già in riserva Porca putta Ma l'ho fatta Un giorno fa Ancora è tutto originale, va bene Cosa hanno fatto? Ma che fa? Oddio, c'è l'antidroga Si stavano divertendo Perché qui è dove mi sei impennata Provando a partire leggermente forte Vero? Si No, non pregiamo Hai assaggiato gli spicy nuggets Fanno mezzo cagare Fanno mezzo cagare Oddio Non avevo mai toccato una donna Porco Poi dopo Cioè, te lo devo succhiare Dopo che mi porti in moto Oddio Cazzo, devo tenere qui Dove mi tengo? Qua Mia so cagata Madonna C'è un civile lì Non prendere il civile Ma queste sono le tue cosce? 8 motociclista A un centimetro da me Ora faremo una cosa un po' illegalina Aspetta che scendo Oddio Senza poi dover dare il culo Fa caldo Aldo Vuoi fotterti Aldo? Do you wanna fuck Aldo? I wonder how I wonder why Se cai la prima però Maledetta And all the rock can see 10 euro Suamente per riaccendere Hai voluto fare il mille? Boh Altri 10 euro I difetti del mille Non esistono Si chiamano Pregi con sorpresa Mi vibra il telefono Ho un occhio chiuso Mi si è aperto Opa Che scarico che c'ho Oh mio dio Ma era una zettina quella Piccola zettina Mamma mia Se mi manca Quella moto Comunque Io Mi sa che 850 km Lo sentite? Il ticchettio Del tempo rimanente Per l'inizio delle modifiche Eh? Eh si Inizio delle modifiche Perché ancora La moto Non è stata toccata In alcun modo Nemmeno la benzina Ah Quella invece Eh vabbè Lascia stare Ok Con tasto dolente Ma di qualsiasi tipo Di modifica Anche quelle piccoline Come magari Possono essere Non ci sono modifiche piccoline Per l'R1 Ora che ricordo Forse la modifica Meno costosa È togliere questi adesivini qui Quelli là davanti Eh Forse è questo Già dopo i mille chilometri Questa moto Deve diventare Ho reso l'idea? Ho già letto Tutti voi Che nei commenti Nel corso di questi 5-6 video In sella La mia patatina Mi avete già Consigliato Cosa modificare Ciao vecchio Hai delle mutande In ricambio Eh vecchio Non c'ho delle mutande In ricambio ancora Ma io già vedo un anello Se quell'anello Tocca il serbatoio Tu non toccherai più Per terra Porca puttana Mancano 150 km E ho finito il rodaggio Bene bene E poi si mette il completo Ciao Dado Che hai fatto? Niente Che cazzo Niente Tutta la benzina Da ferma Volpo Te lo giuro Te lo giuro Ti faccio comprare La moto nuova Nei modellini Ti ammazzo Ti ammazzo Bram Oh mio dio Che gommettine freddine Che c'ho Mamma mia Se mi slitta Buongiorno Dio bocchia bardello Ho messo Completo Che spettacolo Eh vabbè Questa è un 125 L'altra era troppo Capito Non può essere al 300 No mi sa che spinge un botto Eh vecchio Ok Forse Aiii Ok Oddio che bel tramonto Madonna ho fatto una curva E sto morendo Mamma mia Quanto urlava Quanto urlava Oh vabbè Grazie a tutti Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Io te lo giuro, te sei in mezzo come i coni... Ma io schifo... Ahia sto morendo, che cazzo di male Apri un pochettino la gamba che ne ti ginocchio Non sta metto da voi mamma Tu ci vuoi passare anche dal mio cane? Passa, ho patate fuori Se vuoi va bene, Shelby non ha mangiato Quindi... Beh, tutto è bene e ciò che finisce bene, no? Beh, c'è niente Ma volevo fare una passeggiata, dai Sei veramente un compressore di cazzate Bene, è buio, non si vede niente e Shelby è a casetta da solo Che ha bisogno di un garçon con l'R1 che lo porti a spasso Ehi, cosa d'acqua Ehi, cosa d'acqua Ehi, cosa d'acqua Tutta, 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 tutta Tutta, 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 tutta Tutta, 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 tutta Ai, o que eu posso fazer? Só lamento, eu não vou fazer nada Me desculpa se t'apaixonada pra com você Eu sou um petirrana Sal, eu sou um petirrana Allora Harry tu, hai montato lo scarico? No Ragazzi io vi saluto, vado via Ci vediamo, monta quello scarico Dato il completo a lui Quello della Z Non è bene quella Mamma mia Mamma mia Semi Sta arrivando Abbiamo fatto la prima pano R1 Un po' che tiro di gas dai E tirando le somme Mi sembra di aver fatto 4 ore di allenamento Madonna 4 ore di allenamento 5, 6, 7, 8 ore Mamma mia C'ho le braccia disintegrate Ora Andiamo a prendere Shelby